Non vuoi! E leggi una rossa? Basta che non lo fa fare! Firmato? Sì. Perché non vuoi me ce ne fai ispagliare a rossa. Ero ne valido, lo distratto Lo tomado Che giurda puttana Stai facendo un video o lo stai cagando? No, non sono una foto E' lungisimo Non sento tanto bene E pensavo che stessi fagando dei bar Sto droppando delle barre E' mia! Criciotti capri!